Il mondo è pieno di magia, l'inverno lascia il posto alla primavera, piccole cose diventano grandi, tutto si trasforma continuamente. Da Walt Disney in i classici, una storia tutta nuova. Se lo chiedi ancora ferma lo storm e ti faccio scendere! Dove hai nascosto le chiande? Tu hai parlato! Allontanati senza gesti bruschi! Cosa mi succede? Io non... Come va orso? Non sono un orso! Per mille germogli! Allora sei un castaro gigante! Sono d'accordo? Sono un uomo! Sono stato trasformato in un orso per magia! Sei pazzo! Salute! Qualcuno di voi sa dove le luci toccano la terra? Io... no! Io conosco quel posto! Ah sì? Sì! Seguimi! Mi chiamo Koda! Dile un certo mamma! Koda! Non per fantasmi, però mi so muovere bene! Mi faccio paura da solo! Ma davvero? Riduci al minimo le tue smaccerie da orsetto, chiaro ragazzino? La verità è che mi hanno separato dalla mia mamma! Guarda con gli occhi di un altro! Quei mostri fanno una paura matta, soprattutto con quei bastoni! Vibra con il cuore di un altro! Non aver paura, Koda! E scopri cosa vuol dire essere fratelli! Io ho sempre desiderato un fratello! Koda! Chi mai è dentro? Da Walt Disney i classici, Koda Fratello Orso.